Buongiorno Italia. Eccola, così ho trovato un senso ai musli, me li tengo come spuntino per la bici e li metto dentro qua. Anche spazio che c'è. Vabbè, comunque ha il nome tipo di un lago tedesco, tipo il laghetto Spelsberg, una roba del genere. Adesso non vorrei confonderlo con altri laghetti, però tieni sempre a mente che non è lo specchio di Biancaneve, ma ha proprio sto nome tedesco. Ricordo tra l'altro che Sappada era un antico insediamento tedesco, per quello nonostante siamo in provincia di Udine molte cose sono scritte in tedesco. E se vieni a vedere il laghettino, niente di che, è piccolissimo, è una cosa da pesca sportiva, che dopo non so che sport può essere la pesca, ma a parte quello. E c'è anche il barettino, guarda che bello. Qui i gerani non avevi tu? Guarda i gerani. Oh, sono ancora appannatissime le lenti, è molto strano, molto strano. Adesso lo tiro fuori, tiro fuori la cover, lo lascio asciugare al sole. Certo che quanto belli sono questi posti senza neri, zingari, maranza, lasci aperto e vaffanculo. È bellissimo. Veramente bello. Thomas, compagno, lasci le porte aperte. Questa dovrebbe essere l'Italia, ragazzi, questa. E dopo ci date anche i razzisti. Dio caro, che daria fuoco a tutti, altro che razzisti. Dio teenager, guarda che rascia e pasta asciutta. Guarda che rascia e pasta asciuta. Che rascia. Mamma. Infatti Dio commenta un sacrilegio. Infatti anche lui ha i pei alti. In Veneto non puoi rovesciare queste cose arancioni. No. Sono tipo sagre. Come non so, voi in Puglia avete cos'era? San Gennaro, non mi ricordo. No, a Napoli che avevo visto, noi qua abbiamo questa cosa arancione. L'unico difetto di Sappada è che c'è questo elicottero turistico che passa tipo 80 volte al giorno. Questa secondo me è una brutta cosa, cioè per far fare il giretto ai ricconi, cioè deturpi la tranquillità della montagna in questa maniera. No, secondo me no, questo è sbagliato. Per carità, c'è gente che ci mangia sopra, vive di quello, ok, però potresti fare anche un altro lavoro. Guardi, io faccio il web designer, non rompo il cazzo a nessuno quando vado in montagna, insomma, ecco, quello è il concetto. Tutta una baretta. Una baretta. Prima mattina, wow, qua brosa e abrina, che seria la stessa roba, wow. Ai. Siamo tutti doloranti, però ve lo garantisco che questi sono almeno 200 euro di fisioterapista risparmiati, quindi niente, basta. Ora proveremo a proseguire per questo sentiero sconosciuto, nel senso che non è stato tracciato e proposto da nessuno, ma sembra strano, molto bello, molto rilassante, pare essere i tipici di film americani dove te vedi tutti sti spassi verti, ai, però sì, questi panorami ti danno un po' la benzina, la motivazione, che ficata. Passo il Bergherne e a Sappada, tutto un incappellarmi, sassi troppo grandi, fondi. Va su Cancara, era questa sì la strada che dopo avevo preso paura perché c'era troppo silenzio. E avevo sentito tipo sbuffare, questo magari era un cervo, ma magari era un orso di gatto. Un orso che guardava la schiena. Sì, quelle sì sono impronte di cervo. Questo come minimo è un maremmano. Vabbè, deve essere un lupo. Poi c'è una strada anche di là, erano parallele. Ok, poi inizia a diventare un po' più single track, ossia stretta a una via, insomma. In fondo è un po' quello che viviamo spesso quando facciamo i camperisti, che sulle stradine strette arriva una macchina, bisogna fermarsi. Ecco, questa è una single track. Adesso si è accesa. No, ok, vabbè. Stavo dicendo, qua GoPro spenta, che purtroppo sono sentieri da fare a piedi, quindi è ovvio che ci sono tanti punti dove eventualmente devi metterti la bici in spalla, insomma, ecco, nulla di sbagliato, però insomma ciuccia energia fisica. No, è vero anche che siamo molto indolenziti, quindi ogni cosa che può sembrare semplice la sudiamo di più, insomma, ecco. Ho trovato varie cacche strane lungo il sentiero, che può essere tipo, sai, tassi, se non si era copai, questo era anche fattibile. Oggi si sbrissa a 1000.
seriamente ripido. Ah, fermo, se roba farà pie. Secondo me sì. Sono impegnativa, no? No, dai. Nel senso fisicamente. Queste robe qua le puoi fare in discesa, in andata, adesso slitti tantissimo, cioè non riesci a arrampicarti sulla roccia. Vado un attimo a vedere che Vadi a vedere, senti qui Vicenza come chi va a vedere. Beh, manca a me sinceramente, voglio andare a vedere. Sogno mi voglio andare a vedere. No. È Ma tutto... poi essere costiglia, il torrente non ghiaffimo, se massa, Vabbè, mia voglia fa paese. dicevamo che il bello dell'e-bike è anche andare e tornare, cioè non è che necessariamente devi fare un percorso, un anello, cioè puoi anche andare e dire non mi piace o troppa fatica e torni indietro. Cioè, non è che perché adesso se abbiamo trovato a ti a fare pose secche così, cioè, tende anche a partire, io caro. Lì, hop. Dentro da qua, hop, una gamba qua, idea. Cos'è quella roba? Cos'è? Che cazzo fai? C'ho dei piccotti per andare su là. Cos'è? Ma ti pensi tu di arrivare fin su? Ma dai, no. Guarda, te copi. Mamma mia. Cazzo, è verticalissima. Come fai? Come fai? Dio buono. Non hai neanche grip. Dai, è verticalissima. Mamma mia. Sì, oh, caro Thomas Maimuna. Troppo? Troppo. E adesso come vado in Rio? Finché gli impronti le cervi. Oh, là. Poi. Niente. Ape cross. Buongiorno. Che film, fioi. Wow. Adesso io non sono funghista e neanche puffista. Però in teoria quelli così sono quelli velenosi, quelli rossi, quei cosi bianchi sopra, ti vedi? Volevo dire una cosa che interesserà a nessuno in video. Ah no, è aperto a sinistra, basta solo stare attenti secondo me a quello rosso lì per terra. E mi si è aggiustato da solo, non so se è un discorso di temperatura, il freno posteriore, nel senso che adesso attacca a frenare prima mentre Navara, eccolo qua, è frenato, mentre prima arrivavi a fondo corsa. È strano, ogni tanto le cose si aggiustano da sole, un po' come, ecco, anche questo volevo dire, perché è una cosa che interessa a pochi, però io ce l'avevo tanto che volevo dire sta ciaccolata, è che sono andato a farla e avevo il problema della pompa dei freni del camper, che però i meccanici mi hanno detto vabbè, frena, debole ma frena, casomai rimogli e rifreni subito, cioè la prima pompata non frenava un cazzo. Ho fatto la revisione, si vede che non so, un pompato forte per frenare, che cazzo ne so, probabilmente c'era qualcosa di incastrato, un sporchizio eccetera, sul camper frena come nuovo, cioè ti tocchi subito e frena, cioè guarda ti. A volte, no, per dire, a volte le cose si sistemano da sole. L'ha rotto e l'ha disintegrato. Ecco, Alessa sì, sa che si è autospurgato, questo è il camper stiamo dicendo, mentre per la bici non so dire perché io comunque ho fatto tante discese molto veloci, impegnative, con i freni che pestavano, quindi non è che ieri abbiamo fatto più delle altre volte per il discorso freni, eppure si è messo a posto da solo anche là. Misteri delle pompe. A punti turistici tanta gente qua va a funghi. Vai, smerdamento! Wow, perché qua è zona di Wakam, Humors. Bello! Mamma mia che belle queste stradine, tanta roba, wow. C'era il filo qua, i muscoli, dato che fisicamente, porco cane, bracci, gambe, tutto, boia, fare enduro è una cosa abbastanza impegnativa, fioi. Non è il diretto, il mountain bike semplice, cioè qua tutti veramente tutto, addominali, i tricipiti, polsi, veramente tutto del tutto. Era quella che era ripidissima, abbiamo detto no, siamo mica così scemi. Cosa facciamo? Siamo scemi oggi? Aspetta che questa non sia una di quelle che ti portano magari giù al torrente e poi tu non puoi guardare.
Facciamo qua in questi posti. Questa roba. Non può autoportarmi sfiga, però purtroppo è così. Sono pochi punti. Tauccio, a noi si dice oggi i corni. Passo. Eccola, passata. Vuol dire che non ho i corni. Sì che te guardi i video probabilmente sì. Noi siamo andato a Massario là. E siamo andati all'avventura su cavallo a Tenerello. Vedi? Che piace lui sta roba. Non cammini? Non te capisci? Non capisco se riusciamo a passare di là, lì. Se poi andare avanti dritti, Ma no. se tacchiamo a discesa della strada che non stavo su fare, se si può andare dritti. Niente, finisce qua. E l'acqua com'è? È alta? Sì, è alta anche qua. Non si passa. Yam. Devasto fisico, taci, che ormai è già ora dell'aperitivo, perfetto. Allora, diciamo che uno dei segreti della vita da prendere con le pinze, perché è molto più complessa di come te la sto buttando giù io, è accontentarsi di quello che si ha, no? Però Dio caro, appunto, come abbiamo visto ieri dove Ciotti con i bici no, i bici e moto da trial, porca miseria, ne ha messo voglia. Puoi immaginare qua con la motorella, boh. Perché poi giustamente poi decade anche il corpo, cioè ogni cosa ha i suoi pro e i suoi contro. Lo diciamo con la trial, come la carichi in camper, non puoi andare più da nessuna parte perché trovi la polizia in tanti posti, ti inciullano, non puoi andare per strada, non puoi andare nelle isole pedonali, non puoi fare niente, puoi andare solo in certi sentieri di montagna dove non c'è nessuno. Va bene, la facciamo, dai, su tanto, ma ne abbiamo fatte anche di peggio, di verità, sì che siamo proprio scompatti, distrutti, oddio, oh no, impraticabile, che sgommi, si impenna, per la grip, sì, massa grossi, veramente. Abbiamo le scarpe meno adatte in assoluto. Pausa di trattamento, sono tutti i muscoli che scoppiano. Guarda che non la vedi neanche, cioè è proprio 50% ieri. Puttana miseria, mai fatto una salita così ripida. Neanche quella di quella volta là alla Valle di Letro. Questa lasciata, non finisce più. Adesso bici non voglio più rivederti per almeno 2 settimane. Non si mangia più ancora. Quanto barate, Dio caro. Vabbè, ma miseria, poi mamma mia, perché a fare le discese anche con i freni puntati comunque hai i muscoli sempre in tiro, no? Questa no, vabbè, confronto a quelle di prima è zero questa, una cagata, io lo chiamo perché sul tubo, beh, per forza di qua. Siamo quasi, dai. Porca miseria. È 70% guardasso. No, beh, non mi fie, dai. Questa è anche la conseguenza della scelta del telaio sbagliato. Purtroppo una S, e anche se butti il peso indietro, comunque la distanza manubrio, pedali, eccetera, non ti consente di fare certi tipi di discese, certi tipi di cose, praticamente ti incaprioli in avanti, purtroppo. Ci voleva una M, io sono 1,70, chissà cosa non c'è dopo, cioè giusto per farti vedere le cazzate in cui, cioè guarda, non vedi neanche. Dai, ormai l'abbiamo fatta, dai, che vuoi fare? Ormai. Sì, credo sia uno di quei percorsi che quella volta ha chiamato il soccorso alpino, no? E la mica faceva andare avanti. Ragazzi, montagna è così, bisogna mai prenderla sotto gamba. Zio gatto, vado in panico qua perché ho le scarpe che ovviamente so che non sono le scarpe adatte, lo so benissimo, infatti cercavo di evitare queste situazioni. Porca troia, e sbrisso come una uia, zio caro. Prima che mi compro un paro di scarpe da montagna, è che adesso a me anche dispiace perché dopo in video non si capisce quanto cazzo di ripido che era il discorso. Ho appena fatto il video. Ma col telefono è diverso. Qua GoPro ha il grandangolare e il te cava via tutta l'altezza e non te dà il senso. E comunque
tutto il canale là, mi si è capotato. Te gai incapotato? E che credo, Dio caro, cioè, forse è anche colpa mia che ho l'anteriore troppo gonfio, perché veramente l'anteriore sbrissa in una maniera estrema. Veramente. No, fa una compagnia psicologica. Guarda come che te sbrissi. Che cazzo. Cioè, in realtà è manco suicida, Dio caro. No, poi mi tocca fare i giri in bici da solo. Questa memoria. Ho seriamente paura che dopo tutto quello che abbiamo fatto troviamo che non ci congiungiamo alla strada. Questo è veramente il mio incubo adesso. E vai! Occhio qua, E vai, madonna, non hai idea di quanta paura avevo di tornare indietro, perché no, io spago tutto. Se passiamo le bici, Areo, c'è un lupetto, passiamo le bici da qua. Passiamo le bici e scavalchiamo da qua, dai. No, c'è anche un burrone, guarda, è proprio un burrone qua, no. Dai, sono riuscito ad aprirlo senza rovinare nulla, perché io qua, guarda, no, non avevo il coraggio, io ho le vertigini. Guarda che razza di burrone, se io devo scavalcare qua, guarda, porca puttana, è da cagarsi addosso, guarda te, se io devo scavalcare, no, io, pazzesco, sì, beh, qua hanno chiuso perché ha detto giustamente è un percorso da fuori di testa, però noi non lo sapevamo perché siamo entrati dall'altra parte, dall'altra parte non era bloccato e quindi siamo entrati, porca troia. Io caro, sì, questa sì, che racconto anche al pubblico, a me adrenalina, perché a parte forse non si era capito, io avevo intenzione di scavalcare qua, ok, e poi ci saremmo passati le biciclette qua uno alla volta, però scavalcando qui appunto c'hai mega burrone, porca puttana, che ha anche un nome, aspetta che te lo dico, fermo, Gola Profonda si chiama sto burrone, porca troia, adesso profonda, sì, sarà alto 40 metri, guarda che misteri, boia. E quindi è stata questa l'adrenalina, prima la paura, veramente tanta paura di non riuscire a collegarsi qua, perché dici cazzo no, non ce la facciamo, non abbiamo più acqua a sufficienza per ripetere uno sforzo del genere. Tra l'altro non avevamo neanche più batteria, quindi non avremmo neanche potuto aiutarci con l'assistenza della bici, e sai che per me chiamare i soccorsi è proprio sarebbe una specie di disonore, non lo so, quindi cioè, proprio non la prendevo in considerazione sta roba, era proprio l'ultima spiaggia in assoluto. È andata bene, dai, è andata bene. Però secondo me più cartelli e non chiudete qua, perché sennò ragazzi la gente veramente, se per sbaglio fa il sentiero che abbiamo fatto noi, è in cacca poi. No, perfetto, non è interrotta. No, perché cioè, quando vai in bici purtroppo se non conosci già la traccia sei sempre a rischio che c'è il ponte crollato, la strada chiusa e devi rifare tutto, no? Che giornatona ragazzi, anzi che anche ieri, porca miseria, indimenticabile, bello. Ho avuto veramente tanta adrenalina e tante cose belle. Queste scarpe qua proprio all'ultime sono proprio da evitare, ste robe con queste scarpe, vabbè, d'altronde adesso come minimo se meritiamo do spris a testa, però ain't nothing but against the party. Oh shit, you done fucked up now. You done put two of America's most wanted in the same motherfucking place at the same motherfucking time. Y'all niggas about to feel this. Break out the champagne glasses and motherfucking condoms. Have one on us, alright? Picture perfect, I paint a perfect picture. Bomb the hoochies with precision. My intentions to get with you with that and double OP. Dog, my fucking homie, use a cold ass nigga on them all. Showing up, I keep my hand on my gun, cause they got me on the run. Now I'm back in the courtroom, waiting on the outcome. Free Tupac is all that's on the niggas' mind, but at the same time, it seems they tryna take mine. So I'ma get smart and get defensive and shit, and put together a million march for some gangster shit. So now they got a slate to multi-millionaire